E magari, leggendo questa poesia, c'è qualcosa che anch'io ho provato a fare volte. Tramonto. Orche il ciel si tinge di rosso, lento, mi accarezza il brivido che non riveder più quella luce possa diventare eterno. E l'angoscia è venuta presente come fiera divura lo stomaco e di dolore la terra trema sotto i piedi. E prego tutto ciò in cui mai credeti che ricamminarmi accanto non sbaglisca all'improvviso come nebbia una mattina di marzo. Ci ha ingannato il tempo che ci è stato dato, perché le parole rimaste in gola mi soffocherà l'anima tutte le volte che non ci sarai, perché troppo resterai incompiuto rispetto a ciò che è stato fatto, perché ancora non sono pronto a vederti andare via. E' sempre questa molto bella di Paola d'amore, tra aria e mare. Emozioni come matite danzano, si abbracciano e si lasciano, si intrecciano e si scioglono in sfumature colorate che adornano gli spazi immensi della mente. Pensieri si mostrano, mentre i ricordi cantano le dolci nordie di questo amore fuori del tempo. L'anima si trasforma e si forma a sublime poesia. Ormai, lontano dalla paura, il vuoto e il niente vive questo sentimento. E' lì di andare, di volare, di crescere, spaziare e rompe ogni catena, ogni tormento. Si impenna e si avviluppa e poi risale unica luce tra aria e il mare.